Bentrovati, benvenuti ad un nuovo appuntamento con Sicilia 24 Focus. Oggi parliamo di musica e della nuova scena siciliana guidata da tanti giovani talenti che con i loro sound personalissimi forniscono un quadro di quello che sta avvenendo oggi in Sicilia, ovviamente dal punto di vista della produzione musicale. Vediamo quindi subito con questo piccolo mix chi sono gli ospiti di oggi. La musica è resistenza, la musica è sogno, è denuncia, è identità. Da Rosa Balistreri, la voce della terra, a Carmen Consoli, la cantantessa elettrica, fino alle nuove generazioni che oggi gridano al mondo con il rap, con la trap, l'anima di un'isola che non ha mai smesso di vibrare. Noi oggi accendiamo dunque un faro su questa nuova scena musicale siciliana e lo facciamo con quattro ospiti d'eccezione, perché tre sono in collegamento e una è qui con me in studio a Catania. Buon pomeriggio Elena Manuele. Buon pomeriggio. Buon pomeriggio. In collegamento l'abbiamo annunciato altri tre ospiti: Alessandra Ponente da Palermo. Buon pomeriggio. Ciao Alessandra, poi c'è Davide Sciorti, anche lui palermitano ma in questo momento collegato dal suo studio a Stresa. Ciao Davide. E poi grandissimo piacere e onore per me averlo in collegamento Carlo Massarini, icona del giornalismo musicale italiano. Buon pomeriggio Carlo. Ciao, buon pomeriggio a te. Grazie davvero per essere con noi, ti ho coinvolto in questa puntata tutta siciliana perché sono sicura che anche tu dal tuo punto di vista referenziale seguirai sicuramente quello che avviene nel campo musicale in Italia e quindi anche in Sicilia. Quello che stiamo cercando di fare oggi è esplorare la direzione della nuova musica fatta da tantissimi giovani oggi in Sicilia, perché se una volta Catania era definita la Seattle d'Italia, poi ovviamente le cose sono cambiate nel corso del tempo e anche Palermo si è sicuramente posizionata come una grande fucina di giovani artisti. Dal capoluogo siciliano arrivano infatti tantissime nuove produzioni, tanti cantautori, insomma in Sicilia si fa musica, vero Elena? Moltissima musica. C'è una grande scelta, grande possibilità di scelta. Io faccio pop principalmente, mi sono sempre concentrata su questo, ma figlia anche delle esperienze che ho fatto che mi hanno insomma portato anche a far quello. Però devo dire che Sicilia è sempre stata e continua ad essere un terreno fertile insomma di creatività. E soprattutto ci si può anche affermare partendo dall'isola. Tu hai 23 anni appena compiuti, tra l'altro, quindi auguri perché li ha compiuti da poco. Nel 2018 hai vinto Sanremo Young, all'epoca condotto da Antonella Clerici, poi ti abbiamo visto nella Scuola di Amici 21 e ancora nel 2023 sul palco del Capodanno catanese. Quindi racconteremo la tua esperienza, anche di quello che stai facendo in questo momento a Milano. Andiamo da Davide perché con lui, che invece è un po' più grande ma non troppo, vorrei cercare di capire qual è la scena palermitana. Ma la scena palermitana è ricca di tantissimi, mi viene da pensare, in questo momento ci sono tanti ragazzi, c'è un ragazzo in particolare che mi piace tanto che si chiama Robson De Almeida, poi c'è una scena di freestyle ogni tanto ti molto perdiamo. flow. Allora Davide, ogni tanto ti perdiamo, cerchiamo di ripristinare un po' il collegamento, vediamo se ci riusciamo, perché Non so,
va e viene. Adesso magari chiediamo anche in regia, nel frattempo andiamo da Ponente, vediamo se riusciamo a sentirla. Alessandra, abbiamo parlato di pop con Elena, con Davide parleremo sicuramente di soul, jazz, hip hop, perché lui mischia tutti questi generi, e con te parliamo di world music e soprattutto del dialetto siciliano. Esattamente, c'è un bel fermento anche qui, è bellissimo poter, almeno io sono molto contenta di questo momento, di questo fermento anche tra cantautori, cantautrici che scrivono nella lingua siciliana, che è un bene non perderla. Nel mio caso io scrivo in un palermitano sommattuale, quindi non è un siciliano, una lingua arcaica, però nella musica attingo molto un po' alla tradizione, ma anche molto al moderno, dagli arrangiamenti moderni, alla world music appunto. Quindi la tradizione si sposa adesso con anche il moderno, no? E credo che sia una vittoria per far avvicinare sia i più anzianotti che i più giovani anche alla tradizione. Carlo Massarini, da sempre ovviamente attento a tutto quello che avviene nel campo musicale italiano, anche la Sicilia ha sempre dato grandi soddisfazioni. Sì, no, sì, non c'è dubbio, nel senso che ci sono delle cose venute fuori dalla Sicilia che sono state importantissime, beh, insomma, a partire da Battiato che sta in cima alla punta della piramide e poi a scendere. Ho sentito anche di un nuovo siciliano che si chiama Castello, voi lo conoscete? Sì, Marco Castello, avevamo provato ad ospitarlo, però oggi succede questo, che quando poi arrivano i management non sempre poi diventa facile riuscire a fare le interviste, anche ai giovani talenti, anche ai giovani talenti emergenti. Lasciamo, non apriamo neanche questa ma questa lui porta, è sia per davvero quanto riguarda le interviste che per esatto, quanto riguarda le fotografie. Esatto, le interviste, le fotografie, le riprese anche dei Però dei insomma concerti. io ho visto Castello quest'estate, Bravissimo, l'ho visto sì. al Locus Festival a Locrotondo in Puglia. E devo dire, stranissimo personaggio, però per esempio lui è uno che mi dicono che ha già un gran successo. Io non Sì. sono così attento come tu vantavi di me No. sulla musica italiana in particolare. No, io sono molto in cerca delle cose di nicchia, non vado molto in cerca delle cose di successo, per cui spesso e volentieri world music sì, ne ascolto tantissime, ne compro anche tantissima, però è tutta musica che fa molta fatica a sfondare a grande livello, anche per un fatto linguistico. Ma tu sai, E infatti quando sentivo prima Ponente, se ho capito bene il nome, che parlava del cantare in siciliano, la trovo un'operazione molto interessante dal punto di vista artistico, molto difficile da un punto di vista commerciale, nel senso che è chiaro che il dialetto già l'italiano all'estero è un limite enorme, ma il rischio è quello di far diventare l'italiano all'estero il dialetto in Italia e quindi di avere inevitabilmente un pubblico limitato. Poi ci sono quelli che naturalmente hanno usato il dialetto, però l'hanno usato in maniera molto particolare. Pino Daniele è uno che ha usato il dialetto, no? Quasi tutte le sue canzoni sono in napoletano, cioè direi 70% napoletano e 30% italiano. Anzi, 60 napoletano, 20 italiano e 20 inglese. Però era una commistione veramente molto particolare. Quella è un'operazione creativa, al di là del dialetto, cioè quella è un'operazione che come dire, crea una fusione di linguaggio che diventa praticamente poi solo un suono, però con le parole giuste, eccetera. Quindi se quella è l'operazione. E con la melodia giusta. Beh sì, poi Pino poteva cantare pure in ugandese, ma in realtà comunque un messaggio arrivava. Quindi
Carlo, a Non lo so, io proposito... poi non sono molto No, a Vai. proposito di world music e musica e dialetto, in questo caso dialetto siciliano, c'è un'artista catanese, anche lei giovanissima, ventenne, si chiama Idda, al secolo Valeria Romeo, che è entrata nella classifica globale di Spotify, la prima artista italiana ad entrare nella classifica globale di Spotify con una canzone, Taculia, cantata in dialetto catanese, ed è un mix tra Sentiamola. Dan Brown e reggaeton, e quindi questa cosa ha funzionato ed è la prima artista italiana. Io l'ho intervistata in altre occasioni, oggi non è con noi, però appunto questo per dire che anche con il dialetto riusciamo ad arrivare in tutto il mondo. Io vorrei provare a capire se... Perché entri nella fase, scusami, ti aggiungo solo una cosa, una piccola considerazione, entri nella fase musica da ballo. Esatto. Perché se il reggaeton, che ormai, ahimè, ha sostituito il reggae, però insomma, a partire da Porto Rico è una delle musiche da Banni, no? È una delle musiche più ballate del mondo, allora lì il gioco è diverso, allora lì non è tanto il catanese, credo, lì è anche perché cioè, non è che tutti parlano portoricano o Esatto. spagnolo, quello spagnolo lì particolare, però diventa un fatto di musica da ballo. Allora musica da ballo, ok, allora lì si chiude la porta su tutte le considerazioni linguistiche perché quella è universale. Eccola, la stiamo vedendo. Allora, volevo provare a vedere se ancora Davide è collegato con noi o non è caduta la linea, in questo caso Eccoci, Davide. Eccoci. Ok, sto allora. sperando che si senta. Ogni tanto Purtroppo mi sono perso un bel pezzo perché ho dovuto scollegare tutto. Ok, va bene, l'importante è che sei ancora qui con noi. Allora, parliamo intanto della tua musica. Prima abbiamo sentito una nuova forma bellissima, ti facciamo i complimenti. La tua musica è un crocevia tra soul, jazz, hip hop e ovviamente con le radici siciliane. Queste radici tu le hai portate anche all'estero. Ho provato a portare all'estero, a Londra. No, questa volta si è... ok, riproviamo. Mi sentite? Sì. Ok, dicevo, sono stato a Londra per circa 16 anni e in realtà non vedo l'ora di ritornarci. Però se comunque sei partito dalla Sicilia e in qualche modo comunque non hai mai smesso di rimanere radicato nella tua isola, che musica si fa oggi? Quello che vedi, Sì, perché sì. ovviamente tu sei legato anche a tantissimi artisti siciliani con i quali collabori, volevo capire anche grazie a te qual è la scena che si sta vivendo in questo momento? Io purtroppo Palermo non la vivo tanto, quindi non ti so dire com'è la scena. Lo perdiamo, mi dispiace tantissimo perché con Davide in preparazione di puntata avevamo fatto una bella chiacchierata, allora proveremo sicuramente a ricollegarci dopo perché adesso stiamo per andare in pubblicità. Prima di andare in pubblicità, anche perché Carlo Massarini poi dovrà salutarci, e prima di continuare a raccontare la scena musicale siciliana, una domanda a giro per tutti quanti, partendo proprio da Carlo. L'intelligenza artificiale ovviamente anche soprattutto nel campo musicale in questo momento è entrato proprio a gamba tesa, sta trasformando anche le produzioni, come influisce, e tu come la vedi? Beh, è un tema un po' troppo vasto per essere sintetizzato in pochi secondi. La vedo che intanto la gente non si rende conto di quello che sta arrivando. Come nel 95 con internet, quindi non ci si rende conto, ma io credo che l'intelligenza artificiale generativa, cioè quella che sarà capace di agire e non semplicemente di rispondere a delle domande come quella di adesso, credo che cambierà il mondo profondamente, creando tutta una serie di conseguenze che difficilmente immaginabili per intero adesso, ma che sicuramente arriveranno, perché salteranno tutta una serie di lavori, cambierà la maniera di creare, cambierà, soprattutto secondo me, al di là di tantissime considerazioni che si possono fare, si creerà un enorme problema fra il riconoscimento di quello che è vero e quello che invece è stato artificialmente creato, e questo anche per quanto riguarda evidentemente anche la musica
ma non solo la musica, anche i video, i clip, i film, la comunicazione politica. Cioè il problema del fake diventerà un problema enorme, perché al momento in cui si potrà creare qualsiasi realtà alternativa molto facilmente, naturalmente se uno ha un minimo di capacità, cambia il mondo completamente. E quindi non lo so, per quanto riguarda la musica io credo che può essere usata in maniera creativa e probabilmente è giusto usarla in questa direzione, per fare magari degli arrangiamenti, per correggere degli errori, per darsi uno spunto quando la creatività è bloccata e tante altre cose che chi fa musica sa meglio di me che non la faccio. Però c'è un rischio grosso, che è un rischio che la nostra realtà cambi di molto, come è cambiata molto quando è arrivato internet. Se noi pensiamo al pre-cellulare, pre-internet, capiamo che abbiamo fatto un salto enorme. Ecco, stiamo per farne uno ancora più grande. Grazie Carlo, tra poco chiederò agli ospiti anche quali sono i loro dubbi, le loro perplessità, le loro paure legate all'intelligenza artificiale. Adesso ci fermiamo per una breve pausa e ritorniamo tra poco. Grazie. Sicilia Next Sound, la nuova scena musicale dell'isola, animata da tantissimi giovani che fanno tanta musica, tanti generi diversi, dal rap alla trap alla world music, la musica in dialetto, il jazz. Abbiamo avuto ospite Carlo Massarini, lo ringraziamo, è stato con noi in collegamento, e quindi stiamo cercando di descrivere questa scena con Elena Manuele. Lei è giovanissima, lo abbiamo detto, ha appena 23 anni, quindi i ricordi dei De Novo, di Carmen Consoli, di Mario Venuti per lei sono forse nei libri di storia, ma c'era un tempo in cui a Catania si suonava tanto rock, era definita la Seattle d'Italia, e adesso invece Catania com'è? Come suona? Allora, Catania come suona? Io faccio una premessa breve, ovvero che Catania la vivo poco comunque, nel senso che io la maggior parte poi del mio tempo lo passo a Milano perché ormai abito lì, però posso dire che per quello che ascolto e che so della Catania di adesso, sicuramente quello che sta andando adesso è soprattutto lo scenario della trap, del rap molto, che diciamo raccontano, fanno uno storytelling di quello che è la realtà che si vive in Sicilia, dalle cose belle che offre la Sicilia, sicuramente tutte le difficoltà che dobbiamo affrontare. Quindi da una parte diciamo c'è questo scenario, dall'altro possiamo vedere, io ho avuto il piacere di conoscerla per il Capodanno, Anna Castiglia ad esempio, certo. Invece lei anche sempre lei è stata ospite qui al Focus, abbiamo parlato della scena, diciamo, del cantautorato femminile, c'è lei, c'è Giulia May, c'è anche Ida, come dicevamo prima. Io ascolto molto Anna Castiglia, in realtà la seguo, quindi sono super fan sua, devo dire, sono davvero molto contenta che lei sia uno fra i nomi che rappresenta la Sicilia, ad esempio, perché comunque lei, nonostante la lontananza anche dalla patria, perché parliamo anche di una ragazza che è andata via dalla Sicilia, nonostante questo, questa distanza le ha permesso anche di valorizzare, ovvero comunque di portare quello che è la Sicilia sempre con sé nei festival, nelle varie serate appunto dove lei è ospite. Ci sono tanti studi di produzione, tanti studi musicali? Sì, ci sono, non mancano sicuramente. Io collaboro con un'etichetta di Catania, quindi sì, assolutamente ci sono tante persone qui, dai produttori a tantissimi artisti che ogni giorno diciamo ci provano. Adesso mi racconterai anche cosa studi a Milano. Andiamo da Ponente, Alessandra. Eccoci, allora stiamo provando ad analizzare questa scena. La scena palermitana è un bel fermento, come dicevo poco fa, c'è tanta scelta musicale, tanti artisti meravigliosi che stanno portando anche oltre la nostra terra la loro musica. Avete accennato di Giulia May, una grande cantautrice, pianista. Posso dire della rappresentante VIP anche se assolutamente 50% siciliani. Posso parlare di Di Martino. Comunque, non ho capito. No, dico rappresentante di lista 50% siciliani. Sì, esatto, perché Veronica non lo è, ma è un po' palermitana. E poi, cosa posso dire? Alessio Bondini, che porta avanti la sua musica in dialetto siciliano, ma con una tradizione, non solo.
dico, abbiamo veramente un bel fermento, tante belle collaborazioni e grandi artisti, e sono contenta. Ecco, tu invece che tipo di musica fai? L'abbiamo detto prima, world music, dialetto, come riesci a portare il dialetto all'interno della tua musica e come viene apprezzato anche all'esterno? Ti abbiamo visto prima, tra l'altro, sul carro di Santa Rosalia. L'ultima edizione. Stiamo parlando del 400esimo, una cosa proprio di tradizione pura della nostra Santa Rosalia. Io ho portato la mia musica anche in varie manifestazioni come Musicultura e il premio Pierangelo Bertoli, dove è stata molto apprezzata, soprattutto anche il dialetto. Quindi non mi sento credo di star lavorando bene, ecco. Il dialetto poi per me è importante perché tanti anni fa sono approdata in una realtà molto bella a Palermo, che è il Teatro di Pirandello della famiglia Parinello, dove a Palermo da anni porta tanta tradizione da molte generazioni. E quindi entrando in questa realtà ti devo dire che mi sono rinnamorata della tradizione, dei canti, dei canti, delle danze e poi della lingua. E quindi questo, io scrivevo prima in italiano e non so se in futuro ci saranno dei dischi in italiano, ma adesso ci sarà il mio disco in siciliano, Riapoli, che uscirà nel 2026 e appunto ho deciso di scrivere in siciliano, in lingua siciliana, perché è quella che al momento riesce a darmi più forti emozioni, e questo anche portandolo al di fuori della nostra terra ho notato la stessa cosa, sia col dialetto che con la musica. Ecco Elena, tu invece nella tua musica pop italiana non metti mai un pizzico di dialetto? Mai. Ma non ne ho mai sentito, diciamo, il bisogno dall'inizio, quindi non mi è proprio mai balenata per la testa di provare a inserire il siciliano. Forse anche perché tu magari pensi in italiano? Può darsi, non lo so sinceramente, magari anche perché da me anche in famiglia non si parla troppo, quindi non ho una padronanza tale del dialetto da potermi permettere di metterlo nelle canzoni, se no lo farei. Tu a Milano tra l'altro stai studiando, Sì. l'avevo scritto qua, stai studiando come tecnico del suono. Esattamente, sì. Poi sintetizzato è Ecco, quello. cosa significa? Allora, tecnico del suono, produzione musicale, diciamo anche, ovvero è tutto quello che sta dietro quella che è la canzone, il pacchetto finito, concluso, no? E poi consegnato. Quindi diciamo non ti limiti solo all'apparenza, no? No, tutto quello che c'è dietro. Ma anche mettere le mani in pasta, sì, esatto. al prodotto musicale, sì, e anche al suono, che è importantissimo. Esattamente, è un mondo un po' estremamente complesso, quello del tecnico del suono, del fonico in generale. È sicuramente dove la figura della donna è un po' un essere mitologico. Anche molto maschile, appunto, sì, perché di solito i sgomitare tecnici del suono, anche sui palchi, sono tutti uomini. Diciamo che abbiamo pochi riferimenti di donne che fanno questo mestiere, per cui farsi valere è più difficile sicuramente, ma non è impossibile ovviamente, quindi sì. A proposito di suono e di produzione, ritorniamo a quello che stavamo dicendo prima con Carlo Massarini riguardo l'intelligenza artificiale. Ecco, questa cosa vi preoccupa? Allora, da una parte mi preoccupa perché appunto sentivo che diceva prima sarà difficile distinguere quello che è il vero dal falso, già vedo che girano su TikTok magari, no? Guarda, ho un clip, dato, sì. anche chiedo ad Alessandra di porre attenzione a questo dato, perché poi vorrei capire anche gli artisti come si confrontano rispetto a questa cosa. Secondo la piattaforma Deezer riporta dei numeri che tintinnano come vetri rotti. Leggo, 20.000 brani al giorno, quasi uno su 5 è generato da algoritmi, 70% di streaming dopato da bot, un fiume in piena, turbolento che riflette l'era moderna. Non domandarti più se la musica sia vera o falsa, domandati chi compie il gesto che poi la fa esistere. Esatto, ma un esempio comunque lo è Giuliana Florio, ad esempio, no? Che ha fatto Scalpore, perché lei si è servita dell'intelligenza artificiale per il brano, però insomma lei ha spiegato che per la produzione, se non sbaglio, si è servita dell'intelligenza artificiale, ma il brano è scritto
scritto da lei. In quel caso ti dico, soprattutto anche per il significato delle sue canzoni, io l'apprezzo molto e credo che in quel caso sia usata in maniera intelligente l'intelligenza artificiale. In altri casi sicuramente potrebbe peggiorare quello che è la prospettiva, no, della musica, magari permettere a un gran numero di persone far diventare ancora più saturo quello che è il mercato musicale, quindi questo potrebbe essere sicuramente un problema. Alessandra, 20.000 brani al giorno, quasi 1 su 5 è generato dagli algoritmi. Beh, insomma, al momento non voglio pensare Non mi preoccupa. possiamo farne almeno tutti, ecco. Che non spenga la creatività, tutto, dalla musica alla scrittura, tutto quello che l'intelligenza artificiale può fare, però se usata con intelligenza ora, o comunque non per sostituire o solo per aiutare, come ha detto poco fa anche Carlo, giusto? Che ha detto che vabbè, per come aiutare la tutti, creatività, esatto, allora possiamo usarla, va bene, ma non deve sostituire niente a nessuno, ecco. Allora Alessandra, Ponente, ti chiedo quest'ultima cosa perché poi siamo anche addirittura d'arrivo, andiamo verso la chiusura della trasmissione. Palermo come recepisce la musica? Ci sono tanti spazi per suonare, per fare eventi? Sì, tantissimi. A Palermo, come negli dicevo, ultimi anni, soprattutto negli ultimi anni. Negli ultimi anni ci sono tanti locali, ma anche veramente tanti festival. C'è tanto movimento e Palermo recepisce benissimo tutto ciò. Come ho sempre ripetuto dall'inizio alla fine, c'è veramente un gran fermento che sta aiutando tutti. Tu come hai visto cambiare la scena? Perché credo che tu faccia musica da tanto tempo. Sì, faccio musica da tanto tempo. Si è vista una crescita, ecco, un continuo evolversi, una continua crescita, un continuo credersi di più, ecco, forse è questo, ci crediamo di più e stiamo sempre facendo di più. Grazie Alessandra, siamo in chiusura, torniamo da Elena che invece nel frattempo continua i suoi studi a Milano. In realtà tu da giovanissima, perché quando nel 2018 hai partecipato a Sanremo Young, quanti anni avevi? 15 anni. Avevi 15 anni, quindi diciamo che tu già da teenager hai messo un piede fuori dall'isola e poi inevitabilmente in qualche modo si continua un certo percorso anche fuori, quindi vivi la scena catanese sicuramente, ma in qualche modo in modo un po' marginale. Ma ti arrivano inviti, vedi, ovviamente sicuramente segui chi sta qui, hai anche diciamo gli amici della produzione qui a Catania. Sì, più sicuramente lo scenario palermitano dal punto di vista degli eventi è molto più ricco, sì, rispetto a quello catanese, questo sì. Infatti io quest'estate sono andata a Palermo ad esempio per una serata che ho fatto lì, a Catania poco. Devo dire veramente poco. Più forse musica da clubbing, DJ. Può darsi, esattamente. Rispetto a Palermo dove c'è una scena sicuramente ricchissima con tanti nuovi artisti, anche tanti nuovi cantautori. Poi Carlo Massarini lo ricordava, Marco Castello che è diventato anche lui un riferimento per questo cantautorato un po' ironico, un po' siciliano, sicuramente un bravo artista. Sicuramente per le donne, l'hai detto tu, Anna Castiglia, sì, lei sicuramente. Anna Castiglia, ma se dovessi descrivere diciamo con una parola la scena musicale siciliana oggi? Allora, come dicevo prima, sicuramente urban, perché vediamo un punto comune in tutti questi artisti, alla fine è quello di raccontare sempre la propria terra, c'è questo marcato senso, no, di appartenenza, anche banalmente nell'utilizzo del dialetto, no? Quindi sicuramente ti direi urban per una questione del cantare proprio la Sicilia. Ponente, se dovessi descrivere tu con una parola la scena musicale siciliana? Guarda, mi è piaciuta moltissimo. No, scusami, ricordami, perdonami il nome. Elena, perdonami. Mi piace questa urban, io penso che sposa la stessa identica cosa. Hai spiegato perfettamente.
Grazie Ponente, allora aspettiamo il brano, il nuovo singolo di Elena, è uscito proprio da pochissimi giorni, aspettiamo di sentire le nuove produzioni anche di Ponente e chiudiamo dicendo che la musica in Sicilia non è mai stata solo una moda, è stata una necessità, e se oggi i giovani mescolano il dialetto con l'autotune, la poesia con i beat, è perché sicuramente hanno ancora qualcosa e tanto da dire. Grazie per essere stati con noi. Prossimo appuntamento con il Focus Sicilia 24 domani. Arrivederci.